Gli oceani del mondo assorbono 900 milioni di tonnellate di anidride carbonica in più ogni anno rispetto alle precedenti stime, un valore paragonabile alle emissioni di 2,2 miliardi di auto a benzina. A rivelarlo uno studio condotto dagli esperti dell'Università di Exeter, che hanno eseguito una nuova misurazione basata su stime più accurate. Il team afferma che gli oceani potrebbero effettivamente assorbire 0,9 petagrammi, pari a 900 milioni di tonnellate di CO2 in più rispetto alle valutazioni precedenti, che erano di circa 2 petagrammi. La differenza dipende dalla considerazione della variazione di temperatura tra la superficie e le zone più profonde. Calcolando il flusso di carbonio totale di CO2 dal 1992 al 2018, spiegano gli esperti, emerge che ci sono fattori da considerare. Circa la metà dell'anidride carbonica non rimane nell'atmosfera, ma viene assorbita dagli oceani e la vegetazione terrestre. Gli autori sottolineano poi l'importanza delle variazioni di temperatura che possono influenzare l'entità delle misurazioni. La solubità dell'anidride carbonica dipende molto dalla temperatura. Abbiamo utilizzato i dati satellitari per correggere queste differenze di temperatura, e questo porta a una variazione significativa rispetto alle precedenti stime. Si tratta del 10% delle emissioni globali di tutto il combustibile fossile. Per quanto riguarda l'interpretazione dei risultati, il gruppo di ricerca sottolinea che non è possibile stabilire con certezza se sia un fattore interamente positivo o negativo. L'anidride carbonica nell'ambiente marino concludono trasforma il tasso di acidità dell'acqua, provocando lo sbiancamento dei coralli e costringendo molti animali a fuggire in regioni più adatte. Ma il gas in atmosfera rappresenta il principale fattore di aumento del riscaldamento, per cui è fondamentale ridurre le emissioni.